Le novità del mondo Inter, cosa succederà in questa delicatissima settimana in casa Inter? Tanti temi, non solo di campo, di cui potremo avere delle prime risposte nel corso di questi 7 giorni che ci attendono prima del ritorno in campo della squadra contro la Roma a San Siro. Riassumiamo quindi i principali temi della settimana interista in questo contenuto e facciamo un punto su diversi argomenti. Ci sono tante cose di cui parlare, anche alcune novità dell'ultima ora emerse veramente nelle ultimissime ore. Quindi ben ritrovate e ben ritrovati amiche e amici passione interisti, nuovo contenuto, buon lunedì, buon inizio di settimana. Rientriamo quindi ormai con la mentalità verso il calcio dei club, visto che la sosta per le nazionali è prossima a terminare, ci saranno ancora qualche partita e fra poco lo vediamo. Sosta per le nazionali da cui però arriva una notizia molto negativa, ovvero l'infortunio di Marcelo Brozovic, che ha avuto un problema muscolare e che rischia di dover saltare tante partite nell'Inter. Lo vediamo però subito all'interno del nostro contenuto, partiremo proprio dalle nazionali, ma prima di partire vi invito come sempre a lasciare un mi piace e ad iscrivervi al canale, così continuate a supportarci. Allora, le nazionali, dicevamo, in questi ultimi giorni, tra ieri e l'altro giorno, si sono giocate alcune partite. Le ultime gare di molti nazionali, anche interisti, si giocheranno tra oggi e domani, con un'ultima partita poi il 28, quindi mercoledì, durante la notte, e fra poco ci torniamo. Comunque, il 26 settembre, quindi oggi, giocheranno Barella, Bastoni, Di Marco e Acerbi con Italia, anzi Ungheria, Italia, Gosens in Inghilterra, Germania e Dzeko in Romania, Bosnia. Domani, 27 settembre, Aslani, Albania, Islanda, Onana, Corea del Sud, Camerun e Fontanarosa e Zanotti con l'Italia Under 20 contro la Svizzera. Tendenzialmente il giorno successivo rispetto a quello della partita i giocatori dovrebbero rientrare a Milano, quindi verosimilmente il grosso del gruppo sarà di nuovo a disposizione di mister Inzaghi a partire da mercoledì. Il problema è che ci sono due calciatori molto importanti, uno soprattutto, ovvero i due argentini, Lautaro Martinez e Correa, che giocheranno mercoledì 28 settembre alle 2 di notte, Giamaica-Argentina, partita amichevole. Questo significa che verosimilmente saranno disponibili, considerato anche il viaggio piuttosto lungo, a partire da giovedì, quindi 2 giorni, 48 ore, anche meno forse, prima della partita contro la Roma decisiva di sabato alle ore 18. Inutile che insista sul discorso dell'opportunità di fare queste soste per le nazionali nel corso dei campionati. Chi ci segue da un po' sa perfettamente la mia opinione. Questo discorso potrebbe diventare un copia e incolla anche delle notizie di cui parleremo a breve riguardo Brozovic. Speriamo che quantomeno l'Argentina ci faccia il favore di risparmiarne almeno uno, meglio sarebbe Lautaro, visto che si tratta di un amichevole e che il suo club, ovvero l'Inter, giocherà una gara molto importante dopo poco più di 48 ore. Comunque, questo era il punto sulle ultime partite dei nazionali e sul loro rientro. Veniamo agli infortunati, perché l'Inter in questo momento si trova con 4 giocatori infortunati appunto. Il primo è Marcelo Brozovic, che ieri è uscito al 19° minuto di Croazia-Austria per un problema muscolare. Nel momento in cui sto registrando non ci sono ancora stati gli esami o altri comunicati ufficiali, sono attesi comunque in giornata. Purtroppo filtra del pessimismo, si sta già iniziando a parlare di stiramento, il problema è al bicipite femorale della gamba sinistra. Le primissime stime sui tempi di recupero arrivano a toccare anche il mese di stop. Fosse uno stiramento, più o meno saremmo intorno al mese di stop. Questo significa che Brozovic va con la Croazia, si fa male con la Croazia in una partita inutile, torna all'Inter, l'Inter lo rimette in sesto fisicamente e poi lo riconsegna alla Croazia per il mondiale. Fantastico e meraviglioso. Notizia molto negativa, inutile che lo specifichi. Questo tra l'altro rappresenta anche una piccola beffa, perché qui anche su Passione Inter tantissimi ad ogni partita volevano vedere in campo Aslani, mettiamo Aslani, facciamo fare dei minuti ad Aslani. Adesso che Aslani dovrà giocare per forza di cose, si ritrova ad essere sceso in campo per meno di 30 minuti fino ad ora e quindi dovrà prendere in mano la squadra in gare molto importanti. Una gestione leggermente diversa del talento albanese magari lo avrebbe consegnato a questo momento così importante un filino più pronto, ma lasciamo perdere questo discorso. Gli altri due infortunati, il quarto è Cordaz, che non me ne vorrà, ma lo lascio un attimino da parte, sono Çalhanoğlu e Lukaku. Per quanto riguarda Çalhanoğlu, si punta ad averlo a disposizione per Inter-Barcellona del 4 ottobre o eventualmente per Sassuolo-Inter di qualche giorno dopo, dell'8. Ha avuto un problema, una distrazione muscolare prima dell'Udinese, quindi
almeno una ventina di giorni circa dovrebbero trascorrere, mentre per quanto riguarda Romelu Lukaku il rientro è sempre più vicino. Domani, martedì, ci saranno gli esami decisivi per avere il via libera per farlo tornare a lavorare in gruppo ed essere quindi poi disponibile per la partita contro la Roma. Quindi domani prima data da segnare con il cerchiolino rosso sul calendario. Un flash anche di mercato, so che siamo nel mezzo del campionato, ma ci sono delle notizie che arrivano e purtroppo non sono notizie positive. La prima ve la do estremamente rapida: il Corriere dello Sport questa mattina parla di un interesse che si rinvigorisce del Chelsea su Dumfries, che addirittura potrebbe proporre una formula alla Udogie, con cui il Tottenham ha preso appunto il talento italiano all'Udinese, ovvero ti pago il cartellino a gennaio, te lo lascio in prestito fino a giugno e poi a giugno il giocatore arriva a Londra. Per il momento grosse conferme non ci sono, ve l'ho detta solo perché circola in queste ore. Le due notizie di cui vi volevo parlare sono: la prima riguarda ancora Romelu Lukaku, è in realtà una notizia di ieri, ne abbiamo parlato anche in diretta, ci sarebbe già un accordo formale sostanzialmente trovato per la permanenza di Lukaku per un'altra stagione, la prossima, in prestito all'Inter. Lui si sarebbe deciso in qualche modo di non tornare al Chelsea, avrebbe capito che la sua dimensione è l'Inter in questo momento, e gli ottimi rapporti tra Todd Boehly, che è il nuovo proprietario del Chelsea, e Roc Nation, che è l'agenzia diciamo che cura gli interessi d'immagine di Lukaku, avrebbero aiutato a trovare questo accordo, quindi Romelu dovrebbe rimanere all'Inter anche nella prossima stagione. La notizia però più fresca e più calda e più negativa, aggiungo anche, è quella riguardo il rinnovo di Milan Skriniar. Questa mattina la Gazzetta dello Sport infatti parla di un iniziale volontà di trovarsi con un incontro durante la sosta per le nazionali, che però incontro che sarebbe slittato, e quindi attualmente la distanza tra l'Inter e Skriniar per il rinnovo del contratto sarebbe piuttosto ampia e tutto farebbe pensare ad un non rinnovo. Poi si tratteggiano due possibili scenari: il primo è la cessione di Skriniar a gennaio ad una cifra intorno ai 25-30 milioni, il secondo scenario è perderlo a parametro zero a giugno. Mi permetto di dire che, essendo Skriniar convocato in nazionale con la Slovacchia e quindi è stato in campo fino a ieri, ci sta secondo me che l'incontro, perlomeno fino ad oggi, non sia ancora avvenuto. Quindi non mi spingerei così in là nel dire non c'è ancora stato l'incontro, quindi vuol dire che ci sono delle difficoltà. È chiaro che l'Inter non è nella condizione di poter dettare, diciamo, appunto, le sue condizioni, non ha il coltello dalla parte del manico. Già si sapeva di dover fare un grosso affidamento alla volontà del giocatore, e il fatto che l'Inter si sia permessa di rifiutare 60 milioni circa, 55 dal PSG a fine agosto, per un giocatore che va in scadenza tra un anno, è evidente che un grosso peso ce lo ha la volontà del giocatore, altrimenti un giocatore tra virgolette normale, che non sia Milan Skriniar, sarebbe stato ceduto per evitare problemi. Si spera che Skriniar, con il grande legame che ha sempre dimostrato all'Inter, possa accontentarsi tra virgolette dei 6 milioni, 6 milioni e mezzo che l'Inter gli offrirà, e non andare via parametro zero. Però attualmente è tutto veramente un grosso punto di domanda. Ultimo tema e poi vado in chiusura: il nuovo stadio. In queste ore sono arrivate altre novità riguardo il dibattito pubblico che inizierà mercoledì, quindi dopo martedì anche mercoledì è una data molto importante da segnare sul calendario. Dibattito pubblico, primo dei 10 incontri che si terranno da qui alle prossime settimane, in cui si capirà se i vari comitati che parteciperanno muoveranno ulteriori ostacoli ad un progetto che ne ha già incontrati tanti e che sta già facendo finire la pazienza di Inter e Milan, che infatti, diceva ieri Tuttosport, starebbero valutando anche un ultimatum del tipo: o ci date il via libera entro Natale per andare alla prossima fase di questo progetto, altrimenti cambiamo zona, perché sembra di continuare a girare in tondo a un qualcosa, ad un succo a cui poi non si arriva. Sappiamo quanto lo stadio pesi nell'economia di un club, nei suoi ricavi, nella possibilità di poter andare pian pianino a competere con le big straniere, soprattutto inglesi. Andare avanti così è veramente un qualcosa di inaccettabile per Inter e Milan, detto che comunque, come sapete, i tempi prima di vedere effettivamente lo stadio nuovo con dentro i tifosi e le squadre sono molto lunghi, si parla di più di 5 anni, quindi siamo ancora nella fase embrionale del progetto, che però deve necessariamente muovere dei passi significativi.
Queste erano in breve sintesi le notizie della settimana dell'Inter, vi abbiamo dato qualche data importante da cerchiare, ma come sempre vi ricordo che qui su Passione Inter vi terremo costantemente aggiornati sul nostro sito passioneinter.com e con i vari appuntamenti in formato audio e video, le nostre dirette quotidiane delle 19:30 e i nostri contenuti quotidiani che trovate sui nostri canali. Vi ringrazio se siete arrivati fino a questo punto, vi ricordo ancora una volta il mi piace al contenuto e l'iscrizione al canale, vi ricordo anche il club di Passione Inter, www.passioneinter.club, per continuare a supportarci nel nostro progetto. E tra l'altro questa sera, oggi che è lunedì, alle ore 22 ci sarà la chiamata esclusiva dedicata ai nostri abbonati come ogni lunedì. Quindi se vuoi partecipare anche tu, mi raccomando, fai un salto su www.passioneinter.club. Per il resto, se mi stai seguendo in podcast, in descrizione ti lascio il link al contenuto di ieri, un'analisi di cui mi sono occupato e che tanti di voi ci hanno chiesto su questa prima parte di esperienza di Ivan Perisic al Tottenham. Mi raccomando, vattela a recuperare. Se invece mi stai seguendo su YouTube, il link ti compare proprio qui alla mia destra.